Lunedì 30 settembre sarà il lutto cittadino sia a Jesolo che a Venezia per l'ultimo saluto a Giacomo Gobbato, 26 anni di Jesolo, i cui funerali si terranno alle 15 nella chiesa di San Liberale Mauro di Piazza Milano, al Lido di Jesolo. Il lutto cittadino per manifestare il dolore delle due comunità per la gravissima perdita risalente alla tragica notte di venerdì 20 settembre, quando a Mestre Giacomo viene accoltellato a morte mentre sventa una rapina ai danni di una cinquantenne di origini colombiane. Per questo motivo, abbiamo voluto, stabilire per lunedì il lutto cittadino, quindi un richiamo, anche alla città, alla comunità iesolana a stringersi, in maniera decorosa, vicino alla famiglia e nel ricordo di Giacomo. Ieri sera il Consiglio Comunale ha tributato un minuto di raccoglimento, dimostrando la vicinanza anche del Consiglio. Quello di Giacomo, attivista del centro sociale rivolto, un gesto di generosità estrema, così don Nandino Capovilla, parroco di Marghera, già coordinatore nazionale di Pax Christi Italia e noto come il prete degli ultimi. Giacomo lo conosceva bene. E noi ancora una volta diciamo grazie a Giacomo. Io qui proprio lo ricordo quante volte siamo stati insieme, anche qui, anche nella parrocchia della città. Anche Silva, a sua volta attivista di Casa Amadou, conosceva Giacomo, Jack per gli amici, e conosce anche Sebastiano, sopravvissuto all'accoltellamento. L'invito di Silva a prendere parte alla manifestazione di Mestre di sabato 28 settembre. Amici, fratelli, compagni, condividiamo battaglie, ma soprattutto condividiamo valori, valori che sono assolutamente universali. Domani saremo alle 5 a fianco a loro per dire riprendiamoci la città assieme a molte altre associazioni e con i collettivi di riprendiamoci la città, e vogliamo chiedere alle istituzioni che la morte di Jack non sia stata invana. Vogliamo chiedere che ci sia un investimento importante da parte delle istituzioni sul welfare, su dare servizi, su dare strumenti alle persone che in questo momento non ce l'hanno per poter uscire da marginalità.